20, anticipa, destra 5 lascia e 50 vista, e sinistra 6 per la chiesa, anticipa, destra 6 lascia, che diventa subito 4 vai, e subito sinistra 6 tieni, 30, destra 4 tieni, subito sinistra 3 meno, 30, destra 5, per sinistra 5 tieni, e subito destra 4, e subito sinistra 5 taglia, per destra 6 doppia, 30, 30, sfiora sinistra 6, subito destra 6, e sinistra 6 avvallo, 80 destri, stai a sinistra, e destra 5 tieni, e sinistra 6 lascia, 30, sinistra 5 tieni, alla zebra, destra 5 meno, 50, e sinistra 3 lunga gira, 30, alla zebra destra 4 corta, e apre 6, 30, sinistra 6, e destra 3 meno, attenzione, per sinistra 5, 70, a rail, ritarda, destra 3 tieni, e subito sinistra 4, subito destra, per sinistra 4 piena, e subito chicane destra, 3 elementi, chicane destra, 3 elementi, 100, e destra 5 fidati salta, 70, destra per sinistra 6, piena fidati, 30, stringe, e destra 5 tieni, subito attenzione, sinistra destra 6, per destra 6 avvallo, e subito sinistra 4 lunga tieni, per destra 4 lascia, 30, diventa 4 meno tieni, e sinistra 4 piena su ponte, continua 6, 30, stai a sinistra, per destra 4 meno tieni, e subito sinistra 5 piena, 50, destra 6, 120, frena, sinistra 3 corta, 40, e destra 6 piena non vedi, 40, destra 6 lunga fidati, e 30 misto, e sinistra 5 fidati, 40, sinistra 6, dosso, e cartello G, bustaia sinistra e sfila destra, e 30, sinistra 5 corta piena, e 100, e sinistra 6, 70, sinistra 4 tieni, la zebra, destra 2 gira, 70, e sinistra 2 veloce, corta e apre, 40, e destra 5 tieni corta, e subito ritarda, sinistra 4 meno, più di poco, per destra 6 fidati, 150, destra 6 fidati, 30, destra e sinistra 6 pieno, 100, sinistra 6 lascia, subito il cartello rovescio, sinistra 3 tieni, e subito tornante destro, e 100, e destra 6 lascia tutto pieno, 50, alla zebra, sinistra 2, veloce, ripeto 2 veloce, 100, destra e sinistra 6, 30, destra 4 tieni, alla zebra, sinistra 2, gira lunga lunga, per destra e sinistra 6, 80, alla zebra, destra 2, più, 100, taglia sinistra 4 tieni, 40, tornante destro, 70, destra 6, subito sinistra 6 lascia, 20, tornante alla zebra, tornante sinistro, e subito destra 6, 30, destra 6, 30, sinistra 5, 30, destra 4 tieni, vai, per sinistra 5 tieni, 30, anticipa destra 5 piena, 30, sinistra 6 tieni, e subito destra 4 tieni, subito sinistra 3, e subito destra 5 piena lascia, 70, ritarda, destra 2 veloce e sale, 30, destra 6, e 50, a destra, stai a destra nella zebra, tornante sinistro, 50, sinistra 6, 30, 30, a destra 3 meno, 30, ritarda, sinistra 5 vai, 30, e sinistra 5, subito destra 4 tieni, fidati, e subito sinistra 6, 30, sinistra 6, buco, stai a sinistra, fine. Come è andata è andata, io più di così non so cosa fare.